Nella settimana della sostenibilità, questa iniziativa nazionale e quindi che gira tutta l'Italia, dove la Confartigianato dimostra la sua sensibilità a questo mondo, ecco che Confartigianato Veneto ha voluto fare questo tipo di incontro dove abbiamo messo assieme delle ricerche per far sì che, al di là di quello che sono le esigenze dell'Europa piuttosto del mercato, ecco, qui si inserisce l'impresa. Quindi esigenze da un lato, imprese dall'altro, abbiamo voluto attraverso queste ricerche cercare di dare un indirizzo alle nostre aziende, sensibilizzarle, ma soprattutto aiutarle ad affrontare il nuovo mercato, il mercato delle case green, il mercato del 2030-2050. È un nuovo mercato, nuove esigenze e quindi nuovo lavoro. Ecco, tutte queste opportunità assieme a questa ricerca e a molte altre che faremo più avanti sono un aiuto che Confartigianato dà alle imprese iscritte. E quindi ci auguriamo, insomma, che queste difficoltà che incontreremo per cambiare il nostro sistema di vita e le nostre case, ecco, sia favorevole invece alle imprese, e quindi l'insieme imprese e società che vivranno la nuova cultura delle case green sia messa insieme. Ecco che Confartigianato può chiudere questo cerchio ed essere ancora e sempre un'associazione che aiuta i nostri associati e aiuta la comunità e quindi l'Italia e nel caso nostro il nostro caro Veneto.